Il secondo capitolo produttivo del sito della Chiamana Carlino è forse il più importante, il più interessante, perché nel secondo periodo produttivo in questa fabbrica si produceva una tipologia di ceramica molto particolare, ossia la ceramica invetriata. Innanzitutto in che periodo siamo? Come vedete siamo tra il IV e il V secolo d.C., quindi nella tarda età imperiale, verso la fine dell'impero romano. E quali zone dell'impianto produttivo sono state interessate da questa fase? Allora, sicuramente, come vedete, i tre forni dislocati l'uno accanto all'altro, quindi si trattava di una fase produttiva piuttosto intensa. Gli ambienti di lavoro, gli ambienti di stoccaggio e sicuramente la maggior parte dei materiali presenti nella fossa di scarico si riferiscono proprio a questa fase produttiva. Abbiamo detto ceramica invetriata. Cosa vuol dire? Allora, innanzitutto si tratta di ceramica, quindi di vasi che venivano modellati al tornio veloce, che era ormai pienamente diffuso in epoca romana. E fin lì siamo alla prima parte della definizione, quindi ceramica. Invetriata, cosa significa? Come vedete dalla foto, dalle immagini, si tratta di una ceramica che ha un rivestimento vetroso, un rivestimento a base di silice, che è la componente principale del vetro, unita ad ossido di piombo. Perché l'ossido di piombo? Perché l'ossido di piombo fa abbassare la temperatura alla quale la silice si scioglie. Quindi è un elemento fondamentale per far sì che all'interno dei forni la temperatura non dovesse essere troppo elevata. Perché si metteva questo rivestimento vetroso e quando? Allora, si metteva questo rivestimento per rendere il recipiente sicuramente più resistente, più impermeabile, perché era un rivestimento che impediva all'impasto del vaso di assorbire i liquidi, ma anche aveva un valore estetico, cioè per rendere il vaso più bello, e si pensa anche più simile a quelli che erano i vasi in metallo. Questa lucentezza, questa brillantezza richiamava infatti quella dei recipienti in metallo. Quando veniva applicata, in realtà su questi vasi il rivestimento veniva applicato sul vaso ancora crudo, prima della cottura, che quindi era una sola, mentre nel periodo basso medievale, quindi in epoca successiva, il rivestimento vetroso veniva applicato sul vaso dopo una prima cottura, quindi sul vaso cotto, fatto che diciamo era preferibile perché altrimenti nel primo caso, quindi con l'applicazione della vetrina direttamente sul vaso crudo, si rischiavano tutta una serie di difetti di cottura che in realtà vediamo molto bene negli esemplari di Carlino. Allora, che tipo di vasi in ceramica invetriata si producevano a Carlino? Innanzitutto vasi, come vedete dall'immagine buffa che introduce questi particolari recipienti, vasi per bere e per servire i liquidi in tavola.
Da queste foto di una mostra che è stata realizzata nel 2012 a Carlino con i materiali rinvenuti alla Chiamana, vedete un insieme di questo vasellame e quindi vi potete rendere conto che si trattava di bicchieri, piccoli bicchieri con o senza manici, noi li chiamiamo anse, quindi per bere, brocche, quindi per servire brocche o simili, diciamo, recipienti per servire acqua e vino in tavola, o piccole fiaschette, quindi dotate di due manici. Vedete già le caratteristiche: questo rivestimento vetroso che poteva essere di colore verde, verde oliva o marrone a seconda degli ossidi di metallo che venivano aggiunti, no, all'interno di questo impasto. Ecco qui un'altra vista, vediamo in primo piano le brocche anche con questi manici attorcigliati, vedete che erano anche decorati con delle linee orizzontali o anche delle onde, sono veramente molto particolari anche esteticamente queste brocche, questi vasi. Poi naturalmente c'erano invece recipienti utilizzati per servire i cibi sempre in tavola, e quindi sia ciotole che possono equivalere ai nostri piatti, insomma, per il consumo individuale sulla tavola, oppure mortai, cioè vasi che servivano per preparare il cibo, che avevano sul fondo una sorta di grattugia proprio per la preparazione di determinate sostanze, o ancora vasi tipo cattini, bacili per presentare in tavola i cibi. Anche in questo caso vediamo un'altra vista, le vetrine sono di colorazioni differenti e sono presenti diversi tipi anche proprio di decoro sulla superficie del vaso stesso. E poi esistono anche degli oggetti con funzioni completamente differenti, come ad esempio delle lucerne per illuminare, come quelle che vedete in primo piano. La particolarità di queste lucerne deriva dal fatto che normalmente in epoca romana si trova solo la vasca all'interno della quale veniva inserito l'olio che bruciando manteneva viva la fiamma. In questo caso la vasca è diciamo sostenuta da una sorta di piedistallo che rendeva più facilmente trasportabile, diciamo, la lucerna, e che sollevandola permetteva di ottenere un'illuminazione più efficace. Ci sono poi forme molto strane, molto diverse, come queste fiasche che vedete in primo piano, quindi dei veri e propri antenati delle nostre borracce, quindi per il trasporto dell'acqua, oppure ancora delle maschere, quindi che sempre ovviamente in ceramica, sul cui utilizzo veramente non sappiamo moltissimo. Quindi abbiamo visto una gamma di recipienti, di forme estremamente ampia ed estremamente diverse. Questa ceramica invetriata, prodotta a Carlino, abbiamo detto nel periodo tardo imperiale, veniva prodotta anche in altre zone sia della nostra penisola che dell'impero romano, ma si ritrova in particolare in quest'area segnata da questo cerchio, da questa freccia. Qui siamo nell'area diciamo danubiana, quindi tutte quelle zone che si collocavano lungo il Danubio. Sapete che il Danubio costituiva nel periodo romano
uno dei confini proprio dell'impero, e quindi sul confine erano dislocate le truppe che difendevano ovviamente i confini dell'impero stesso. E sappiamo che soprattutto nella zona delle attuali Serbia, delle attuali Ungheria, Austria, Slovacchia, i soldati dislocati lungo il limes, quindi lungo il confine in epoca tardo-romana, usavano in particolare questo tipo di ceramica invetriata. La suggestione è che anche a Carlino sia stato impiantato questo tipo di produzione proprio per i soldati che sicuramente erano presenti nell'area, soprattutto in vicinanza della città di Aquileia.